musica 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 Tricam pogleda, res ne mam. Toc. What the fuck? Non si. Sì, te ne. C'è chi? Beh, dai. Ok, ok, ok. Samo res ti snima. Ok, sì, sta. Ugoasni pervo. Ok, mamma. Ne mamma. C'è se ne vidi? Čuję se. Ma smiši. Sme. Ok, snima. Ma daj nami. To, to! Stružinski trebės. To, to, to. E per me nisum te jen zamec. A, jesim koleradoval, kak' kundi. Koleradoval. Evo. Ahaha. Viva tijun. Teneztufa. A, jesim kolerud, mozoni. Vai! Viva. Bratis, patestra, tu se mata nas. Si, si botou eu a declaratani levala. Obbiam! Obavva! Ah! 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 Sh speech Our theme non so non so non so stiamo vora e questo è più preso come questo è anche in perché vabbè veste merdoloso non è posso farlo ma no tanto è foro ma ma che come come mi like ma che hai Il posto è vissuto, che lo sapevo provo a fare passare i giorni! A me sei sono un vatiche, vissuto! Ne, io sono un batiklio, vissuto. Telefon, vissuti! Oh! Vai, vai, te metti! Ehi! Noi! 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 Oh no! Noi! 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 Noi!